Ciao ragazzi, qui è Raffaele e siamo arrivati in un nuovo video E andiamo direttamente al gioco E... Cioè... Ehm... Non so cosa... Ehm... Sì, mi fa! Allora, questo è uno dei miei giochi preferiti Allora, non sono dei sopravvessuti, non sono dei sopravvessuti, non sono dei sopravvessuti E ho fatto uno, questo è un orto Questo è un osservatorio che posso riempire in bottiglie d'acqua Dopo vi faccio vedere come funziona Questa è una doccia, che funziona con due bottiglie d'acqua Questo è il mio forno Questo è il calderone, dopo posso fare... Per farmi le zuppe No, per cuocere il cibo Tipo carne Questo è un tavolo da lavoro che funziona con il legno Che fa quelle... Che fa le assi di legno, queste qui Poi questa è una cassa E questa è una radio Ecco, questo numero è il codice di oggi per entrare nel buco Per andare sotto il buco Questa è una moto che deve ancora essere riparata E a quanto pare i zombie mi hanno distrutto tutte le mura Oh, c'è qualcuno Un militare Porta ad attaccare Chiudati Ciao Mi sa del legno Può essere inutile Mi serviva per andare sotto il bunker Perché quando vai sotto il bunker devi essere sempre ben armato Questi miei coligli sono del mio gatto Mi auguro all'altro il mio gatto Paprika E te le vuoi, smettele Allora, colgo gli ametti Perché contro gli ametti posso fare una lancia Allora, bacche Allora, bacche Un pietro Cos'è un piccone o un'ascia? Devo andare alle spalle Devo andare alle spalle 165 di danno gli ho fatto Oh, c'è qualcuno morto L'immagine è molto ruinata Ma ti sembra di riuscire a leggere i numeri scritti in basso Ok, questo fanno sia piccone che ascia Allora, qui Fabrica ascia E il fabbrica piccone E il fabbrica anche due lancia magari Oddio, c'è una zona che mi sta distruggendo No, mi sta rotto l'anno potentissima Ok, ho due lancia Guarda, mi abbassa Che uccido il cello Uccido questo cello Oh, 30 anni gli ho fatto questo cello E poi l'ho abbassato Mangiamo un po' i bacche E sono in pieno E sono Oh E io sto facendo un video Quindi penso che c'è il gatto Oh no Un lupo Ah, un altro play Mi devo andare Ho poca vita Oh yes Sono sbambissuto Cavolo, mi ha quasi ucciso Altri due colpi mi uccideva Due colpi mi uccideva Ehi, ma che fai? Fratelli, dobbiamo aiutare Se gioca in difesa Di peca, di peca Ah, il mio cellulare Ehi, ridammelo Capo, Sandy Ci versiamo noi Porta, fatemi sotto Cavolo, il mio cellulare Tutto il mio cellulare Ehi, Charlie Dove sei? Ehi, Jussi Ah, Charlie Per fortuna È libero Grazie, ragazzi Mi avete salvato la pelle Nonostante vi abbia trattato malissimo E io abbia fatto l'ordine Aspetta Com'è che si dice Spacconi? Ecco, giusto Spagna l'avete comunque protetto Queste sono le gioie della vita Io qua mi devo anche ricostruire la mura Ma no, ti muovo C'è te No, no, eccetta Carote Bacche E carne Niente altro Che manca molto Palla Non è successo Non è bene Non è successo Che manca molto